Ciao e benvenuti in questo nuovo video. Da quando ho aperto questo canale io vi ho sempre parlato della Germania, dell'Ipsia o di altre gite che abbiamo fatto e non vi ho mai mostrato niente della mia città natale. Siccome tutti gli anni ci passiamo qualche giorno quando torniamo in Italia e anche quest'anno non abbiamo fatto eccezione, volevo farvela un pochino vedere con un piccolo vlog in cui vi raccontiamo il nostro pomeriggio. La mia città natale è Biella, come già sapete se mi seguite da un po' di tempo a questa parte e in quel pomeriggio, dopo aver fatto un bel pranzo al Tigella, io, Valentina e mia sorella, ne abbiamo approfittato per fare un bel giro al piazzo. Il piazzo sarebbe la parte alta di Biella e ci si può arrivare o con la funicolare o a piedi e in macchina più difficilmente perché è ZTL. Non so se bere dalla ciotola o dalla fontana. Siamo un po' di salita, Frazze. Guarda com'è. Siamo carichi, vamos. Ligeriamo il Tigella e il sole picchia e comunque si va su rigorosamente in sandali. Ovvio. Stiamo sotto la funicolare qua e dopo la prendiamo per scendere. Birra per terra ma ti perdoniamo perché rigorosamente menabrea medie in Biella. Però era più bella una volta in effetti. Ce l'abbiamo fatta. Quasi 50 metri di dislivello. Però la vista ripaga tutte le fatiche e poi magari anche un caffè. No, senza il magari. Comunque salitina e estate rinfrescante. Ma l'hai diventato gratuito. Dopo la prendiamo. E qui c'è il ponte con una bellissima vista sulla città. Che bella che è questa vista sulla città. Vale, la mia città, Biella. C'è un monociclo sul balcone. Perché c'è una mucca sul balcone? È bellissimo sto pezzo. Quella lì vedi tutto giù. Che figo. Siamo abbastanza in alto. Wow. Arriva adesso. Che culo. È arrivato in diretta. E come sempre va la paura. Fammi riprendere. Non hai paura? Ah no. Non c'è sì. Io non ho paura. Poi è pure chiuso. Penso si debba schiacciare. Qui si sale su. E qui si scende. Adesso sta lampeggiando, vediamo. Magari devo fare anche chiudere le porte. Non succede niente. Lo fai in automatico. Sì come trema. Questo è lo stema della città di Biella. Qui siamo a 428 metri sul livello del mare. Quanto? 428. Là eravamo 485. Comunque era più bella quando era così. Io me la ricordo così. E adesso è diventata così. Ma era più carino allora forse. Però. Bello che ci sia. Però almeno l'hanno mantenuta. E l'hanno pure resa gratuita. E l'ho... E l'ho... A l'ambi di ma